Ti ho preso il naso? Attenzione, è un naso! Ti ho preparato una torta Oh, e a che gusto? Ho il gusto di torta Ehi signore, guarda il nuovo cane Oh, com'è carino! Ma non c'è nessun cane qui Oh no, mi è caduto il latte Ci hai uccisi tutti quanti Nooo Ehi, ragazzo, annusa il mio fiore Joe, hai mangiato tutto il mio sandwich? Sono io il tuo sandwich Dottore, penso che potrei essere omosessuale Come puoi dirlo? Arcobalè Tenimi questo Grazie Mi piace cantare Mi piace danzare Mi piacciono i treni Ehi, amico, fermati, fermati, torni a non fare così, ti prego Guerra di gattini No, aspetta Sono allergico a tutto ciò che adorabile Ehi, amico, mi piace Ehi, amico, mi piace Ehi, amico, mi piace Pfff, stupida gravità Ti prego, devi aiutarmi La mia cravatta è malvagia Vuole uccidermi Ti prego, non farmi del male Ok, figliolo, non toccare quel cactus Tu per me sei morto Ecco, bambini, vi ho portato i biscotti Yeah, biscotti, biscotti, biscotti Mi piacciono i treni Muori, patata Ma che cosa stai facendo? Che sta succedendo? Sto picchiando la tua insalata Ehi, guarda, c'è scritto credulone sul soffitto Ah, quindi... Ah, mi ha rubato i polmoni Oh, mio, mio, mi stanno rapinando, aiuto Ti salverò io Potere dell'albero, attivati Cos'hai sulla faccia? Era dolore Dicevo che non avrei mai potuto insegnare L'arma a quitare No, l'arma No Addio, mondo Ok, ciao, Jim, dove vai? Oh, no, non pensavo tu intendessi questo Di chi è la macchina parcheggiata qui? Ah, il mio sandwich Ehm, è la mia Oh, ma che cazzo ti succede? La, papà Che cosa combini, figliuolo? Mi piacciono i treni Oh, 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 oh Che ragazzo simpatico Ehi, sai chi è Finocchio? Tu Cara, perché il bambino va a fuoco? Beh, devi comprormi più gioielli Che cosa sei tu, un uomo o un topo? Non pensarci neanche Muori, patata Non oggi Come son finito qui? La fine Non so leggere Ehi, ragazzi Ragazzi Guardate la mia nuova videocamera Ma questa non è una videocamera Siamo arrivati? Oh, sì Oh, merda Mmm, gnam Ah, perché l'hai fatto? Io ho moglie e figli No Oh, il dolore è insopportabile Che cosa ho fatto? Ah, dio ai miei figli che li amo Papà No Muori, patata Mi piacciono i treni Oh, no, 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 aspetta Non posso aspettare per mangiare questo panino Oh, sì, che puoi Ah, suppongo tu abbia ragione CAKE BOMB